Possiamo soffocare il vecchio, il lungo rimorso, che vive, s'agita e si contorce, e di noi si nutre come il verme dei morti, come il bruco della quercia. Possiamo soffocare l'implacabile rimorso. In quale filtro, in quale vino, in quale tisana affogheremo questo vecchio nemico, distruttore, ingordo come la cortigiana, paziente come la formica? In quale filtro, in quale vino, in quale tisana? Dillo, bella strega, oh, dillo se lo sai, a questo spirito carico d'angoscia e pare al moribondo, schiacciato dai feriti che lo zoccolo del cavallo batte. Dillo, bella strega, oh, dillo se lo sai, a questo agonizzante che già il lupo fiuta e che il corvo sorveglia, a questo soldato affranto, se deve disperare d'avere la sua croce e la sua tomba. Questo povero agonizzante che già il lupo fiuta. Si può illuminare un cielo melmoso e nero? Si possono strappare delle tenebre più dense della pece, senza mattine, senza sera, senza stelle, senza lampi funerei? Si può illuminare un cielo melmoso e nero? La speranza che brilla alle finestre dell'albergo è spenta, è morta per sempre. Senza luna e senza raggi, trovare dove riparano i martiri di un cammino maledetto. Il diavolo ha spento tutto alle finestre dell'albergo. Adorabile strega, ami tu i dannati. Dimmi, conosci l'irremissibile? Conosci il rimorso dai dardi avvelenati cui il nostro cuore serve da bersaglio? Adorabile strega, ami tu i dannati. L'irreparabile rode col suo dente maledetto la nostra anima, pietoso monumento, e spesso attacca come la termite la struttura del basamento. L'irreparabile rode col suo dente maledetto. Ho visto a fondo, avvolto un banale teatro infiammato dal suono di un'orchestra, una fata accendere in un cielo infernale una miracolosa aurora. Ho visto avvolte in fondo a un banale teatro un essere tutto luce, oro e velo abbattere il grande Satana. Ma il mio cuore, mai visitato dall'estasi, è un teatro in cui si attende sempre. Sempre invano l'essere dalle ali di velo.